nella nascita di Venere, la dea, appena nata dalla schiuma del mare, ma già donna, nuda su un'enorme conchiglia, viene sospinta da Zefiro, abbracciato a Clori, verso l'isola di Cipro, dove Flora l'accoglie porgendole per coprirla un mantello rosso cosparso di fiori. Il paesaggio è ridotto all'essenziale, la profondità è quasi assente. L'attenzione dell'osservatore si concentra sui personaggi, sul groviglio dei corpi allacciati del vento e di Clori che sparge fiori di rosa, sulla ninfa che è sulla sponda, ma soprattutto sull'immobile Venere, dall'evidente sbilanciamento verso destra, appena riequilibrato dal volgere della testa a sinistra. Alla parte sinistra del corpo, disegnata con una linea continua e morbida, si contrappone quella destra dominata dai lunghi capelli mossi dal vento. La dea, dalle spalle incredibilmente spioventi, dal braccio sinistro con un'impossibile conformazione e dal collo troppo lungo, ci appare fragile e delicata. Essa è la sintesi della poetica di Botticelli, dolcezza e piacere della linea.